Sinistra 3 piena, 20, tornante, sinistro, ripeto, tornante, sinistro, per, troppo, per, destra 2, troppo, come è freddo, per, destra 4 piena, anche perché è tutto freddo, per, sinistra 4, in, destra 3, per, sinistra 4, apri 5, vai, 50, destra 4, tieni, per, sinistra 6, per, destra 6 piena, 80, attenzione, sinistra 3 secca, attenzione, sinistra 3 secca, continua, 4, che chiude 2, chiude 2, 50, Destra 2, corta secca, per, sinistra 3, subito, tornante a destra, ripeto, subito, tornante a destra, 20, Non tornante a sinistro, non tornante a sinistro, 20, tornante a destra, ripeto, tornante a destra, 50, tornante a sinistro, ripeto, tornante a sinistro, 20, destra 4 piena per sinistra 4 per destra 4 30 attenzione sinistra 2 lunga apre 4 2 che apre 4 per destra 6 lunga lunga arrile chiude 4 chiude 4 qua 20 attenzione arrile ritarda destra 3 per sinistra 4 lunga per destra 6 per sinistra 6 50 al muro tornante destro ripeto tornante destro 30 tornante sinistro ripeto tornante sinistro 30 30 sfera sinistra per tornante destro anche un po' più pulito 20 destra 6 in sinistra 5 in destra 4 20 sinistra 3 secca per destra 4 in sinistra 2 gira è un 2 che gira questa 150 albi testa destra 3 corta 20 sinistra 2 per destra 4 in sinistra 3 gira per si destra si sporca apre 5 5 vai 30 ai diri sinistra 2 apre un 2 che apre per attenzione destra 5 piena mossa per sinistra 5 lunga apre 6 in destra 4 chiude 3 pieni destra 4 chiude 3 pieni qua in sinistra 6 al box destra 5 lunga 30 sfera destra per no tornate sinistra sporco forse 30 destra 3 gira attenzione scoppone che chiude 2 30 su ora sinistra destra 6 lunga in sinistra 5 tieni destra 5 tieni in sinistra 4 30 destra 3 e sinistra 3 per destra 4 lunga ai diri chiude 3 chiude 3 in attenzione sinistra 2 gira 20 destra 4 per sinistra 4 in destra 3 in no sinistra 2 vai 2 vai 30 sinistra 6 30 a re destra 3 per sinistra 4 in destra 5 tieni in sinistra 4 in attenzione destra 2 lunga lunga gira per sinistra 3 vai mossa 30 al palo sfira sinistra per destra 5 30 a re destra 4 a re destra 4 e sinistra 4 per destra 5 lunga stai centro per sinistra 4 in attenzione no destra 2 gira secca destra 4 in attenzione no destra 2 gira secca 10 destra 4 lunga tieni in sinistra 4 per destra 6 in attenzione sinistra 3 per destra 4 in sinistra 3 e sinistra 3 per destra 5 in attenzione sinistra 3 per destra 5 in sinistra 4 e no destra 4 e sinistra 4 lunga apri 5 vai 30 attenzione no sinistra 3 doppia una qua e l'altra là e destra 4 e sinistra 4 per destra 5 per sinistra 6 in destra 5 per sinistra 6 in destra 4 vai 50 alla casa destra 3 gira tiene e apre 4 30 attenzione sinistra 2 è un 2 per destra 4 vai 60 sinistra 6 piena forse in attenzione sinistra 4 e destra 3 30 destra 6 lunga piena 50 sinistra 6 in destra 5 velocissima tieni occhio 100 mossa giusti meno qua eh meno attenzione la zebra sinistra 3 mossa 20 sinistra 3 vai scusami 50 destra 5 veloce piena 60 sinistra 4 7 e destra 4 sinistra 7 4 secca e destra 4 e destra 4 20 sinistra 3 lunga gira 30 mossi destra 5 in sinistra 4 per destra 6 50 attenzione destra 4 lunga tieni al paletto apri 6 vai fidati 80 attenzione tieni sinistra 4 corta veloce secca ripeto sinistra 4 corta veloce secca 20 attenzione sinistra 3 gira mossa vai 50 si destra 6 tutto all'albero attenzione destra 3 secca ripeto destra 3 secca e sinistra 4 20 sinistra 5 piena per arrosso destra 6 piena 50 arrail attenzione destra 4 tieni arrail destra 4 tieni ripeto per sinistra 6 piena 150 bossiel dosso pieno 300 chicane entriamo a sinistra ripeto chicane entriamo a sinistra anticipa l'albi 80 molta attenzione i viri tornante destro ripeto attenzione i viri tornante destro subito sinistra 6 piena concentrato fino in fondo 50 sinistra 6 forse piena 80 molta attenzione tieni sinistra 4 secca per destra 6 piena 50 sinistra 6 vai molta attenzione sinistra 4 tieni lunga mossa 30 attenzione destra 3 destra 3 per sinistra 4 per destra 5 in subito destra 4 secca destra 4 secca sinistra 3 tieni su fine attenzione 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 ter Grazie.